della favorita Lovely Lass 429.4 con un 15.5 di seconda frazione adesso al comando si porta Lovely Gar con la Varenne interpretata da Giampaolo Minucin 45.3.600 15.9 di terza frazione Lovely Gar battistrada nei confronti di Lovely Lass Licola l'errore di Lieb del Ronco a largo si fa luce anche Las Vegas di Pippo 1.1.7 nel frattempo a metà corsa Lovely Gar in vantaggio su Lovely Lass Licola Lady Vic Las Vegas di Pippo a largo Lampedusa Perla chilometro in 1.6.19 con un 15.2 di frazione Lovely Gar Giampaolo Minucci nei confronti di Lovely Lass e Pietro Gubellini poi Licola e Mario Ferrara con a largo Las Vegas di Pippo a contatto Lady Vic poi Lampedusa per Legend Flying tre quarti della piegata conclusiva con Lovely Gar in vantaggio su Lovely Lass la terza corsia accennata da parte di Las Vegas di Pippo per Varchi Licola si entra in dirittura di arrivo Lovely Gar allunga per Varchi Licola in mezzo alla pista trova l'azione migliore Las Vegas di Pippo Lovely Gar in vantaggio nei confronti di Licola e Las Vegas di Pippo Lovely Gar attaccata a largo da Las Vegas di Pippo che passa sul palo nei confronti di Lovely Gar e di Licola a Tu da e ho the es and as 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 Grazie.